dandomi a intendere che si tratta di una missiva alquanto riservata. Questa lettera l'ha scritta con le sue mani. Fogaroi, casomai l'avrà tenuta anche al petto. Fogaroi, non mi regge il cuore da scriverla, aprila tu per favore. Fogaroi! Aprila. Ecco qua, mi dicevi, tutta per voi. Volete che vi lasci da solo? No, Fogaroi, resta Fogaroi, questa qua, Fogaroi, tu hai seguito la mia storia d'amore dall'inizio. Qualunque cosa ci sia scritto in questa lettera, sei tu che devi saperlo il primo. Forse è il caso che ci mettiamo comodi, eh? Forse è meglio. Vado. Fogaroi, vado, Vado. Leggo. Leggo. Fogaroi, vita, mi dispiace, sono l'uomo più felice del mondo e lo devo anche a te, Fogaroi, grazie, devi essere eternamente riconoscente. Fogaroi! Che è successo? Fogaroi! Se ti prendo quelle orecchie d'asino, Fogaroi! No, non è successo niente, è che è un periodo di stress un po' per tutti, eh? Andate via, su, mi dicevo, su. Va bene, ascolta, Fogaroi, qualunque cosa accada, io sono a tuo disposizione, va bene? Mi fa molto piacere, però adesso andate, su. Sono contento del mondo, mi ama, ti ama! Sei qui, adesso mi devi spiegare che cos'è che stai architettando con quel pretaggio di Donnassi. A proposito di che cosa, padrone? A proposito dei 100 stanelli e dei 10.000 scudi d'oro che mancano all'appello. E di quali starelli stiamo parlando, scusate? Degli starelli della dote di Donna Cristina. E come ti dicevo, dei 10.000 scudi che mancano all'appello. Ma gli starelli non erano 200 e gli scudi, se non ricordo male, erano 20.000. Ah, allora anche tu ricordi che la dote di Donna Cristina era composta da 200 starelli di terra e 20.000 scudi d'oro. Certamente, stiamo scherzando. E allora, che cos'è questa storia? Che al vescovo di Terralma aspettano 100 starelli di terra e 10.000 scudi della dote che mi spetta per il matrimonio con Donna Cristina, 100 starelli di terra e 10.000 scudi al vescovo Monsignore. Ma tu guarda chi tocca la roba di Donna Cristina. Che cos'è che stai farfugliando? Che cos'è? Mi vorresti far intendere che tu non ne sai niente e non sai niente neanche delle favellesse, dei pernici, dei piccioni, Soltanto il vescovo Monsignore ci mancava a dominare i mediani. Ma io la roba di Donna Cristina la difenderò anche contro il Papa di Roma, se necessario. Allora, cosa mi dici di quello che sta organizzando Donnassi? Secondo me si deve essere sbagliato Donnassio. Magari ha alzato il gomito come suo solito. Non ci avevo pensato che questo sta sempre bevendo. Ecco perché mi parlava di Dorina, di Doriana, delle pernici, piccioni. Vabbè! Oggi, adesso tu vai direttamente da Donnassi e gli dici che la smetta di organizzare tranelli e sotterfugi vari, capito? Ma è la festa. Manca poco tempo alla fine degli ospiti, devo fare ancora tante cose. Alla festa ci penso io. Tu adesso corri in chiesa da Donnassi, come termina la messa, lo prendi e lo porti direttamente qua, preciso per le 7. E stai attento che non si metta a fare giri e controgiri, magari beve in qualche bettola e mi deriva d'embriaco mentre sa su. Capito? Capito? Bravo, Vai. Avanti. Agnese, Vittoria. Eolida. Non c'è mai nervoso, vai. Eccomi padrone, eccomi qua, ma nello Fogaroi che avete chiamato lui? Sì, stiamo freschi in questa casa se aspettiamo a Fogaroi.
bevande che stanno per arrivare. È tutto pronto sin da ieri. Sì, ascolta, porta i dolci, ma quelli fatti il mese scorso, così limitati, appena arrivano spaccano dal bar. Quelle che avete fatto stamattina li porti alla fine, dopo, ma dopo, mi raccomando, Questo è il vino che ha preparato con la Speriamo ci abbia aggiunto là. La volta scorsa, gli invitati se ne sono andati via tutti col mal di testa che ha usato il vino della riserva, ma rovinava. Oh. La volta scorsa. Ma chi si ricorda quando c'è stata l'ultima festa in questa casa? Troppo forte, riportalo dentro e aggiungi l'acqua, che se no. E poi c'è da considerare che deve venire quell'ubriacone di Donazio, guai se gli dovesse piacere il vino, guai. Sarà fatto, padrone. Ok. Dove senti? C'è il parroco Donasco con la perpetua Dolina, un ospite di riguardo. Permesso? Pace e bene a tutti nella casa. Morenti Avanti lei non la festa. sono la garantita, allegria garantita. Esattamente riaprita si rende. Adesso ho capito chi era quella Dorina con quella Doriana. Ma le scarico a quel pesacchiotto di Fogaroi con tutte le patate, le favellese. Avanti. Vai a accomodare le signore. Dove sei? Ti presento Dorina e Doriana. Buonasera, signorina Dorina. Molto lieto, Don Vincenti. Certamente avrà sentito parlare di mia cugina Doriana. Ma che galante! Proprio come non immaginavo io! E invece non è galante! Benvenuta nella nostra umile e allora, come siamo? Sì. Ma fa accomodare, Sì, sono già accomodato. Buonasera a tutti! Benvenuta alla sposa più bella di tutta la Sardegna! E vai mica avanti tu! Federico ancora non c'è! Federico! Buonasera a tutti! Non più visto la base in suo sangue, sono Federico! Dopo mi devo parlare! Sì, ma in bene o in male? E sarebbe! Bene, naturalmente, sì. Allora, donna Cristina, queste nozze le annunciamo o no? Don Vincenti mi ha detto Fogaroi che lei sa tutto quanto. Io so ogni cosa, lei stia tranquillissima. Piuttosto, mi diceva Donnazio, per la dote. Ciò che ha detto Don Nassio sarà fatto preciso. Ah, bene. Avete sentito, quindi il buon signore di terra non ci tranquillo. Dove sembra? Lo do io l'annuncio per le nozze o preferisce darlo lì? Donna Cristina, cosa dice? Io dico che spetta di diritto a Don Nassio, La padrona di casa ha parlato, avanti Donnazio. Annunciamo queste nozze, via. Ospiti presenti a Sucumbidu, attenzione a questo conviviale brindisi. Dietro, di quello che sai, mi raccomando, poi. Ma donna Cristina, vabbè, quando sarà lei padrona di casa, gli sperperi in questa casa verranno eliminati. Ne sono certissima, Don Vincenti. Avanti, Donnazio, facciamo questa annuncio. Questo è un giorno da ricordare. Sono infatti lieto di annunciarvi non uno ma 2 matrimoni in questa regione benedetta. Adesso ho capito. 2 pernici, 2 piccioni,
è una palla sola per il cacciatore, eh? No, 2 matrimoni e un solo bicchiere di vino. Ecco, avanti, dai. Non vede che la gente non vede l'ora di sentire l'annuncio. Tornassi. Fate un applauso a Federico e a Ines, la coppia più bella del mondo. Federico e Ines. Ma allora non era uno scherzo, che a me aspettavano. Ho capito perché a me aspettano solo 100 starelli e 10.000 scudi. Comunque, siccome la roba rimane in casa, basiamoci sopra. Avanti, Tonassi. Qua c'è l'annuncio del secondo matrimonio, quello più importante. Dai che gli ospiti non vedono l'ora. Non vede l'ora, nostro come nella Pasqua. I gradini della chiesa. Stia bene quando sono nella gamba per non inciampare. Tornassi. Dai, vero? Ma il giorno è di Gaudio. Ecco, solo Mikey Buongiorno e Pippo Baudo ci mancavano a casa di Teresa. Ma lavori, Secondo matrimonio che si celebrerà sarà tra Vicenti e Doriana Granmari. io mi devo sposare con donna Cristina, non con questo stoccafisso di Doriana a Subaio e Stefana Che cosa? Con me? Io devo andare al convento! Ha capito? Dal vescovo di Terralba! Che non dica lei, poverone, le nostre nozze erano perfette! Al convento di Terralba. È la mia parte, donna Cristina. La tua parte, Giuda Iscariota, vieni che te la do io. Vieni qua che te la do io. La tua parte. Ma no, Dove sei? Ma lei ha dato la parola, non può dire al segnatore. no,